Nel cuore delle Alpi troviamo le cime più belle e più alte d'Europa. Il Monte Bianco, il Gruppo del Rosa, il Cervino, soltanto per citarne alcuni, si innalzano maestosi a oltre 4.000 metri ad abbracciare la Valle d'Aosta, regione autonoma d'Italia a 2 passi dalla Francia e dalla Svizzera. De manière globale, je suis un immense amoureux de tout le Val d'Aoste. Je trouve que c'est en quelque sorte la perle qui est exactement au centre de l'arc alpin. Tu as tout ce dont on peut rêver en montagne, les grandes rivières, les vallées sauvages, une originalité, une variété des paysages incroyables. Et puis, il y a une vallée qui est comme elle était presque il y a un siècle. Tout est encore d'origine, tout est préservé, tout parle à l'âme en quelque sorte. C'est-à-dire c'est une vallée qui par malheur, je pense, à un moment donné, n'a pas pu se développer au niveau des remontées mécaniques, en fait, de la modernité du tourisme de l'époque. Et en même temps, c'est son bonheur, je pense, et sa chance actuellement, c'est que c'est une vallée réellement préservée, où les gens peuvent trouver une montagne comme celle dont ils rêvent vraiment dans leur rêve d'enfant. Perché molti alpinisti scelgono la Valpelline? Ce que je recherche en alpinisme, c'est quand même le contact avec la nature. Donc j'aime bien aller vers une montagne en y passant par les étages alpins, les étages forestiers, ce que malheureusement on ne trouve plus dans certains massifs où on utilise trop les téléphériques. Per la sua organizzazione attorno alle risorse naturali e alla complessità del paesaggio, la Valpelline sorprende per le sue innumerevoli ricchezze. La montagna, potente e bella, è il cuore di un ecosistema particolare, puro e preservato. La Valpelline è la vallata più lunga della regione e il comune di Biona, situato in cima alla vallata, possiede un numero impressionante di ghiacciai. Grand Combin, Luzenay, Danderan per esempio. L'acqua, fonte di vita che scaturisce dai ghiacciai e dai nevai, scorre nei torrenti portando a valle sedimenti e minerali che rendono la terra della Valpelline estremamente fertile. Attorno a questo oro bianco si organizza anche l'alimentazione elettrica della vallata, grazie alla diga di Place Moulin, una delle 5 più grandi d'Europa. Con la sua volta alta 678 metri e lunga 155, l'ampiezza dell'edificio non ha eguali se non nell'economia che genera. Il bacino artificiale di Place Moulin sorprende per le dimensioni e il colore azzurro. La fauna, la flora, il clima e i panorami di rara bellezza si aggiungono alla magia del luogo. Il y a dans cette vallée des gens qui sont restés eux-mêmes, c'est-à-dire ancrés dans la tradition, mais ouverts vers un tourisme d'avenir. Et je pense que le tourisme d'avenir, dans nos Alpes, il ne passe plus par la mécanisation, mais il passe par l'authenticité. Pouvoir aller sur un vrai chemin, aller dans des endroits vrais, rencontrer des gens vrais. Et des gens vrais, c'est pas des gens qui sont dans un tourisme artificiel, saisonnier simplement, et hop, qui empochent l'argent et qui repartent et qui en fait n'habitent même pas là. C'est une vallée qui est et surtout qui va redevenir vivante au niveau des gens qui y habitent depuis longtemps, mais aussi des jeunes. Donc le tourisme a un sens somme toute assez noble, qui est un échange de culture qui est un peu tombé en désuétude aujourd'hui. Donc quand on parle tourisme et tourisme de montagne en particulier, bien évidemment c'est forcément un tourisme relativement rural qu'on peut offrir en montagne. Mais faut-il encore que ce tourisme soit reconnu comme une vraie culture. Ed è con questo spirito che è nata l'associazione Natura Valp, con lo scopo di riunire artigiani, agricoltori, produttori e operatori turistici della Valpelline. Tutti sono mossi dal desiderio di proporre un'offerta turistica completa
in difesa di un territorio selvaggio. Lo scopo dell'associazione è quello di rendere ognuno protagonista nelle scelte concernenti lo sviluppo territoriale, nella promozione dell'agricoltura locale e di mettere i valori della vicinanza e dell'autenticità al centro della propria economia. Lo scambio e la tradizione rimangono aspetti essenziali dell'accoglienza nella Valpelline. Et alors c'est le côté, je trouve, extraordinaire, prémonitoire, mais aussi incroyablement courageux de cette association, bien sûr de Daniel Lepeye, mais tous ceux qui l'ont rejoint, c'est de se dire on va se battre non pas pour devenir riche, mais pour vivre au pays, pour permettre aux jeunes de vivre au pays. Quand tu penses que finalement ces gens-là arrivent à faire entièrement revivre un pays au niveau des légumes, des potagers, de l'élevage, donc tout est vrai, tout est beau. Tutto è vraiment dans le sens de l'avenir. In questo mondo fatto di altezze e di grandi spazi, è d'obbligo per i produttori locali onorare questa natura. È per questa ragione che essi scelgono di ricorrere a dei circuiti di distribuzione locale e alla tradizione dell'allevamento negli alpeggi. Come in altre parti della Valle d'Aosta, molti produttori di formaggi della vallata conducono i loro animali nei pascoli di alta montagna, fino a 2500 metri d'altitudine. Attraverso il turismo rurale, la Valpelline consente a persone amanti della semplicità del contatto diretto con la vita locale di scoprire un territorio carico di storie e tradizioni ancestrali, un modo responsabile, sostenibile e genuinamente umano di far vivere i villaggi della vallata. Le possibilità di pernotto vanno dal campeggio in natura agli appartamenti indipendenti, passando per gli ostelli, gli hotel, i bed and breakfast o le chambre d'hôte. La maggior parte di questi edifici sono stati ristrutturati da gente del posto, desiderosa di conferire alle loro strutture tutto lo charme e il comfort che vanno di pari passo con il calore della loro accoglienza. Lo stesso calore lo si trova anche nei ristoranti e nei deliziosi piatti tipici della Valpelline, come la soupe alla valpellinense e altri tesori gastronomici. I prodotti del territorio occupano un posto d'onore. Fabbricati artigianalmente, essi esprimono tanto il sapore della montagna quanto il savoir-faire della loro elaborazione. Molti formaggi, come la fontina, portano il marchio di origine protetta e il pane, i salumi, il miele e altre prelibatezze si gustano sulle tavole e presso i produttori locali. I piaceri della tavola sono paragonabili a quelli delle escursioni et delle sensazioni ineguagliabili che queste provocano. L'altitude, les hauts sommets et surtout le monde vertical offrent justement une exacerbation de l'émotion, du sentiment, rend les choses plus fortes, plus vaillantes. Et donc c'est notamment pour ça, c'est peut-être la valeur essentielle de l'alpinisme. Donc évidemment, il faut le trouver où c'est encore le mieux possible de pratiquer. En tout cas pour moi, ce contact avec la nature est absolument nécessaire et indispensable, quoi. La storia dell'alpinismo racconta che nel 1860 il celebre Edward Whymper ingaggiò proprio a Biona la sua prima guida e fu nella Valpelline che egli mosse i suoi primi passi da alpinista. Nella Valpelline ce n'è per tutti i gusti e per tutti i livelli. I sentieri che solcano la montagna si aprono su una biodiversità straordinaria e permettono di incontrare una fauna e una flora eccezionali. È sempre nella Valpelline che si trova Montagnai, la più grande riserva naturale della Valle d'Aosta. Non c'è niente di meglio di un'escursione per scoprire una flora straordinaria. I bambini possono essere accompagnati nelle loro passeggiate da simpatici asinelli.
coraggiosi possono proseguire le loro escursioni fino ai rifugi di montagna, situati tra i 2000 e i 2818 metri d'altitudine. Che si raggiunga il rifugio Prairie utilizzando il magnifico sentiero poderale che costeggia il lago di Place Moulin, o ancora che si raggiunga il rifugio di Crête Sèche o il rifugio Aosta o quello di Nakamuli, le escursioni e gli scorci sono indimenticabili e i più sportivi possono provare l'alpinismo ad alta quota con le guide locali che conoscono ogni parte del territorio come le loro tasche. Il paesaggio alpino è anche un eccellente terreno di gioco per altre discipline sportive come la mountain bike o il biathlon. Ogni anno sportivi di alto livello vengono ad allenarsi nella Val Pelin, approfittando nello stesso tempo della calma e della purezza della vallata. Scegliere la Val Pelin in maniera permanente o temporanea significa scegliere di ritornare alle origini e di riappropriarsi di una natura preservata e grandiosa. Intorno ai valori della trasmissione, della generosità e del mantenimento di uno stile di vita secondo un'etica responsabile, la valle della Val Pelin si iscrive tra i luoghi turistici d'Italia tra i più autentici. Qui, seguendo le stagioni, la natura, lo stato selvaggio e le montagne impressionanti non hanno eguali. Da altre parti ci si sente bene, in Val Pelin ci si sente vivere.